Le fiamme esplodono all'improvviso. Un vecchio televisore fa la scintilla che scatena l'inferno. A Rossano Veneto, in via Roma, sono le 7 del mattino. La casa è abitata da Giovanni Tasca, 79 anni. Vive da solo e nel momento in cui scoppia l'incendio non si accorge di niente. È in bagno che si fa la barba. Le fiamme guadagnano terreno e si alzano in cielo con un fumo nero e minaccioso. I vicini, spaventati dall'incendio, chiamano aiuto, c'è chi telefona ai vigili del fuoco. Sulla strada retrostante sorgono le palazzine degli immigrati. A Rossano Veneto il 10% della popolazione è straniero, gente di tutto il mondo, sedotta dai richiami di un'economia che fino a qualche anno fa prometteva buoni stipendi e una vita dignitosa. Gli extracomunitari si affacciano alla finestra e vedono quell'incendio furioso. Intanto l'anziano esce dal bagno e si trova circondato dalle fiamme che adesso hanno conquistato il salone di casa. Qualcuno da sotto, nel cortile dei vicini di casa, urla che c'è quell'uomo da salvare. Un greco che abita nella strada retrostante non perde tempo e si infila in quell'inferno senza pensarci due volte. Salva prima un pensionato che vive lì accanto, nell'appartamento sotto a quello divorato dal fuoco. Poi sale le scale, irrompe nella casa avvolta dalle fiamme e trova Giovanni Tasca ancora vivo. Trema, piange, se lo carica sulle spalle e lo porta all'aperto. Avvolto dal fumo e sotto shock, l'uomo viene trasportato al San Bassiano e tenuto in osservazione per tutta la giornata. I medici riscontrano un leggero intossicamento a causa dei fumi, ma non è in pericolo di vita. L'immigrato lo ha salvato. Storia di un piccolo grande gesto di eroismo, storia di fratellanza e di integrazione in un paese del nord-est. A Rossano Veneto, il lunedì dell'Angelo, accade un miracolo senza frontiere. Un uomo salva un altro uomo.